buonasera a tutti ragazzi e ragazze benvenuti e bentornati sul mio canale andiamo avanti con life is stranger must read spero che la serie vi piaccia vedo che ha portato tanti nuovi iscritti come dico sempre appunto se così lasciatemi iscritto nei commenti lasciate tanti like per supportare la serie io se siete nuovi come sempre vi invito ad iscrivervi al canale per attivare la campanella per ricevere le notifiche sull'uscita dei prossimi contenuti noi ci vediamo tra pochissimo in partita e vi auguro buona visione non mi sarei mai tirato indietro e come se mi sarei tirato indietro offing out is highly underrated we haven't even practiced yet who cares everyone's wasted anyway just play whatever i'll follow your lead this is gonna be awesome trust me um we've never played together before and anyway sorry if this sucks fa che molto bello come concerto senza sentire la musica ovviamente non sto sentendo né appunto quello che viene cantato né appunto quello che viene suonato però sembra che piaccia è un'altra wow ok ragazzi mezz'oretta più o meno è passata io spero che si riesca ad arrivare più o meno alla fine del festival direi di sì grazie troppo troppo cosa sta cercando di dire magari ti farà bene grazie grazie sì sembra molto apatica eh diane ci scrive ciao alex volevo augurarti un felice festival di primavera sfortunatamente quest'anno mi tocca lavorare ma mi ha fatto molto piacere parlare con te prima prima e conoscerti meglio grazie diane vale lo stesso per me è ancora il telefono ok dove troviamo le rose uffa devo andare fino al negozio di fiori come sapete non mi ricordo mai dov'è e quindi se ci sono persone in giro per strada non è questo non è di là mi sembra ma è qua che tonta cartello potrei tornare a prendere una rose per Steph o Ryan ok dunque oggi chiudiamo prima del solito per festeggiare il festival di primavera fate un salto nel nostro carretto al festival e regalate una rose a qualcuno di speciale ecco esatto quindi non mi sbagliavo dobbiamo tornare di là vediamo giusto cosa dice sta gente questa coppia questa coppia questa coppia questa coppia non mi piace tantissimo cosa faccio scusate scusate l'amore è una b***a scusate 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 come introduce yourself ecco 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 bene l'abbiamo aiutato dobbiamo andare al carretto dobbiamo andare al carretto non voglio essere lì per questa sorpresa è tempo di andare al top ci sono le tante non lo so ma almeno ci sono le tante ci sono le tante ci sono le tante ci sono le tante le tante sono le tante sono le tante che carina la battuta ma se well back to the party but i should get to the roof top that's sweet but i think i'll avoid touching this bench just to be safe dov'è il vostro carretto dov'è il vostro carretto? questo oh guardiate chi c'è e i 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 Puoi trovare di meglio. Ancora non riesco a fidarmi. Barattolo, voglio trovare le rose, uffa! Che cavolo è il carretto dei fiori? Questa qui è l'amante della musica. Fantastico! Ancora autografo. Figurati... Cioè, io voglio capire dov'è... Quello lì è ancora lì a contare le caramelle. Qual è il carretto dei fiori? Cioè... Cioè... Il gioco pesca la mela Ci scommettete che le rose le trovo a casa? Sono quasi sicura Sì, potremmo andare all'interno Non, mamma, non è un'emergenza Mi credo, il Typhon non è normale Ho fatto un erro per arrivare qui Fuori mentre puoi, ragazzi Il Typhon è veramente... Non lo so Dov'è casa nostra? Sì, sì, ho capito che è ora di andare in terrazza Ma direi che, appunto Vabbè, adesso vediamo Se riusciamo a concludere così Perché, appunto, la mezz'oretta buona è passata Vai di sopra Penso che siano quasi sicuramente su Step for Ryan Esatto Uh, you said you have some news? I'm leaving I'm actually leaving Haven Springs Can you believe it? Back on the road again Fucking finally Wait, seriously? I'm gonna play music again, Alex Anywhere I want God, I forgot how fucking good it feels Sono felice per te, è terribile Sono felice per te Holy shit, Steph That's so cool I'm really happy for you You better keep in touch You think it's that easy to get rid of me? Come on, Chen I need a new destination You're my good luck charm You have shit taste in good luck charms Shut up Salen, Berlino, l'oceano L'oceano Nave da crociera, laboratorio subacqueo Laboratorio subacqueo You could take a job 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 Maybe it's like Chief underwater acoustics engineer You might need to walk me through that one Dude, think about it The kind of sounds You could capture down there Would be like Totally unique I could pioneer a whole new genre Deep core Wet step Che belle battutine That sounds like a pretty spectacular plan Great Then come with me No To the ocean? Sure, why not? Doesn't have to be our first stop But one day I still have friends in Seattle Who book shows Maybe we start there Or I don't know Kansas City Vegas Wherever we want Abbiamo ancora un po' di cose da scoprire noi qui Look I don't want to pressure you But I've seen you give so much of yourself To make sure other people get what they need And I guess I wonder If you've thought about what you need I mean Obviously I like you A lot Alex You mean the fucking world to me Cosa facciamo? Abbracciala o bacciala? Bacciala Kiss me Kiss me Kiss me Kiss me Kiss me No, no, no. Ci penseremo su Però io voglio scoprire Tutto quello che è successo, è ovvio Ste rose Oof Hey, Gabe Can I tell you something? I think I solved it Why you died Who's responsible Isn't that crazy? I'm out of threads to pull Which is terrifying Because on the other side of all this After Typhon After you There's just Normal life I was Kind of counting on you To show me how to do that But I think I can figure it out I just wish you were here to see it Oh, um Also I kissed Steph So That happened And then Alex Do you have the USB drive? I do It's all here Gates call, their secret plan The cover-up You need to come with me to the station Alex Don't make this hard No me fida But I really do Grazie a tutti